Siamo fatti di luce, anche se a volte non brilliamo, e nella binombra scrostiamo la vita, le ferite del lampione che finisce intervittenza, sopra le foglie, nella nostra mente. Si sono accartucciate coi pensieri accumulati in quest'autunno, vicino ai capannoni già svuotati, nel silenzio che ha preso il sopravvento. Di tanto in tanto, un soffio freme tra i piloni, lungo i fili.